pagina, l'idea è una scherzosa provocazione, ma l'inaugurazione l'hanno fatta per davvero con il taglio del nastro. Si chiama Venice Land ed è un'invenzione per richiamare l'attenzione sull'esodo dei veneziani e l'invasione dei turisti in laguna. Il nostro servizio. Benvenuti a Venice Land! Un primo giretto sul trenino che collega terraferma a Venice Land e poi via! Taglio del nastro della pornostar Vittoria Risi per la cerimonia di inaugurazione ufficiale di Venice Land. Corteo acqua in Canal Grande, musica da un balcone della band della gang fuori posto, sulle imbarcazioni a remi sono mascherati con le orecchie alla Topolino. Siamo a Venice Land e la scherzosa provocazione degli aderenti a Venezia.com per denunciare l'esodo dei residenti da una città invasa dai turisti e che rischia di essere solo un grande parco divertimenti a tema, come illustrato nella mappa distribuita nel baracchino sotto il ponte di Calatrava, diventato per l'occasione la giostra della Brucomela. Il Doge commenta. Qui stiamo protestando sul fatto che la residenzialità non sta funzionando, continua a esserci l'esodo e tutto sembra disegnato per far venire più turisti. Con la bacchetta magica la fatina ci prova. Bibiti Bobi TV! E i topi scompaiono. Sì, restano a Venezia quando il parco chiude. Le pantegane vivono a Venezia. Le pantegane sono felicissime, le uniche felici a Venezia. Ancora a Venezia, fra tanti riconoscimenti